saluto da Heavy Metal Heaven. Oggi ci occupiamo del nuovo album di una band lettone, non riuscito in pieno, ma appassionante col suo pagan folk metal dalle 1000 sfaccettature. Se parliamo di folk metal, i paesi baltici non sono il luogo più denso di band, famosi o no che siano, a dispetto della vicinanza geografica con quella Finlandia a cui il genere deve tanto. Eppure, nonostante l'assenza di una scena vera e propria, anche i paesi di quell'area hanno donato ottima musica a questo stile, tra band underground come Yukanose, che avevamo amato un paio di anni fa, e almeno un paio di nomi famosi come Metzatul e Skyforger. È proprio dalla Lettonia di quest'ultimi che vengono i Varang Nord. Nati nel 2014 come rinascita dei Balaguri, gruppo esistito tra il 2004 e il 2008 e con all'attivo un solo album, all'inizio come quest'ultimi cantavano in russo. Ma già da Call of the Battle, secondo album col nome attuale datato 2017, sono passati alla lingua madre, la stessa usata quasi in esclusiva in Migla. Quarto album dei Varang Nord, o quinto contando anche il full length del progetto precedente, è uscito autoprodotto lo scorso 5 dicembre. Suo obiettivo, per dichiarazione esplicita della band, è quello di trasformare in buona musica tutte le esperienze negative che lo hanno preceduto, tra cui la più importante è il gravissimo incidente stradale occorso alla fisarmonicista Jelena Kalnisha. Riesce in questo intento? Per quanto mi riguarda, in buona parte sì. Il mezzo in cui i Varang Nord hanno deciso di farlo è un folk metal dalle molte sfaccettature. Per lunghi tratti, le sue atmosfere ricalcano quelle tradizionali del pagan metal, ma accanto all'epicità, le sensazioni evocate variano molto. Andiamo da passaggi più aperti con venature da metal melodico ad altri più cupi, aggressivi ed estremi, con puntate in un melodeath debitore degli Amon Amarth. Il tutto corredato dalle melodie della fisarmonica di Kalnisha, spesso in primo piano, seppur non manchino anche cornamuse e persino influssi sinfonici. Ne viene fuori un disco dalle molte sfaccettature. Ciò a tratti per i Varang Nord è un pregio, ma altrove si rivela un difetto. Si sente che la genesi di Migla è stata complicata dalle tante sfortune accadute durante la sua realizzazione. La prova più grande è che non tutte le canzoni si rivelano ispirate come le migliori. In particolare, se la prima parte della scaletta riesce a incidere alla grande, l'ultima parte, da Viltubors in poi, esalta meno. Ed è un po' un peccato. Fosse stato tutto del livello delle canzoni precedenti, potevamo parlare di un vero capolavoro. Per fortuna anche così il disco risulta valido, grazie soprattutto alla sua prima mezz'ora scarsa, che sa regalare pezzi splendidi come la title track. È un'ottima apertura, con un intro apprezzabile nella sua durata ridotta, seguito da un brano che spicca per potenza, aggressività, cupezza, ma a cui non mancano belle melodie folk e una certa epicitá. Ancor meglio ho trovato Rokais Lagurs, ha un giro folk vivace e catturante, unito a un ritmo dinamico e al duetto tra il growl di Maxim Popov e il pulito grintoso dell'ospite Yanis Dregeris. Il risultato colpisce alla grande. È il picco del disco con Shrooms, che ne segue la struttura con ancor più forza, arricchita com'è da un altro ospite, Alex Under, specie in ritornelli catchy all'estremo. Anche il resto è molto melodico, con armonie vincenti, ma non manca di cattiveria a tratti, in un equilibrio splendido. Grazie a queste ed altre belle canzoni, Migla riesce a non lasciare troppo il rammarico. Nonostante il suo importante difetto, si rivela valido e onesto, con tante melodie e atmosfere di ottimo effetto, e in generale un'ispirazione degna di nota. Non sarà il miglior disco folk e pagan metal dell'anno, ma di sicuro appassiona al punto giusto. E se forse i Varang Nord possono fare meglio, con meno sfortune e problemi in fase di composizione, la prossima volta, e auguriamo loro che sia così, noi ti consigliamo almeno un ascolto, se ti piacciono queste sonorità. Voto di Heavy Metal Heaven 80 su 100. La recensione si chiude qui. Se l'hai apprezzata faccelo sapere nei commenti, oltre a mettere like e condividerla. In più puoi iscriverti al canale e attivare la campanella delle notifiche per non mancare neppure uno dei contenuti che pubblichiamo ogni pochi giorni. Infine ti invitiamo a seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Come al solito trovi i nostri link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!